La giornata di oggi è molto importante per noi imprese ferroviarie slovena e italiana, per la regione Friuli Venezia Giulia, per tutti gli operatori di settore, perché questo collegamento transfrontaliero è stata una sfida che abbiamo colto come imprese ferroviarie, perché si trattava anzitutto di una sfida tecnica, bisognava organizzare l'abilitazione dei nuovi treni acquistati dalla regione Friuli Venezia Giulia, gli ETR 563, ad effettuare il servizio nella rete slovena. Era necessario incontrarsi con i colleghi sloveni per stabilire quali procedure mettere in atto per passare il treno a Opicina tra gli equipaggi italiani di Trenitalia e gli equipaggi sloveni, tutte le procedure e gli accordi commerciali necessari a far partire il treno, a promuoverlo e a venderlo. E poi per noi, direzione Friuli Venezia Giulia di Trenitalia, è stata una sfida anche da un punto di vista del mercato, dal punto di vista commerciale, perché ci siamo trovati a organizzare un servizio per un cliente che non è quello usuale. Noi lavoriamo soprattutto per i clienti pendolari della regione Friuli Venezia Giulia. Il servizio transfrontaliero si ripromette invece di offrire un servizio, un viaggio per i clienti che vogliono muoversi in modo lento verso Lubiana, ma anche da Lubiana verso Trieste, verso Udine, toccando località patrimonio UNESCO, e quindi offrire un'esperienza di viaggio differente, un'esperienza di viaggio che offrisse sensazioni. L'incontro di oggi quindi vuole, insieme ad altri partner, insieme a partner che sono operatori del settore e non solo, enti, istituzioni, organizzare questo incontro ha significato lavorare insieme, fare sistema, perché questo collegamento transfrontaliero sia un valore per i territori che tocca, per gli operatori del settore e soprattutto per il cliente. BIT 2019 si intitola Happiness is a Journey, perché vuole mettere il viaggio come valore, come esperienza, e questo collegamento transfrontaliero vuole fare proprio questo. I tavoli, gli incontri come quello di oggi chiedono a tutti gli operatori del settore di organizzare attorno al treno tutta una serie di servizi, opportunità per il cliente che si muove e si muove in bicicletta, si muove in modo sempre più sostenibile, e quindi per promuovere un viaggio che non sia solo uno spostamento.